Cari amici di Viaggiando con l'Arte, ben ritrovati. Siamo a Santa Lucia di Piave, siamo all'interno della vecchia filanda di Santa Lucia e stiamo per entrare in quella che è la bellissima mostra di Ecco del Combattimento, che è una collezione privata di armi bianche. Con noi abbiamo il piacere di avere il curatore Svan Dall'Armi, il nostro carissimo amico. Ben ritrovato Svan, grazie di averci invitato e adesso a te l'onere e l'onore di accompagnarci all'interno di questa bellissima raccolta. Benvenuto Luigi, grazie mille e buongiorno a tutti i telespettatori. Allora sì, questa è una collezione unica nel suo genere per diversi fattori. Principalmente il numero di pezzi, si compone di 314 unità e qui in mostra ce ne sono 184 che sono i pezzi più storici, cioè i pezzi storici più curati, quindi sono tutte repliche da ritrovamenti archeologici o da pezzi esposti nei musei. L'arco temporale che va a coprire, partiamo dal 3200 a.C., quindi dall'età del rame, arrivando fino al 1860, la guerra civile americana, passando ovviamente per il Medioevo, Rinascimento, eccetera. Inoltre sono pezzi che provengono da 3 dei 6 continenti, se contiamo le Americhe come 2 unità, e quindi è proprio una copertura totale di buona parte del mondo, ecco. I pezzi più particolari sono la replica più fedele al momento dell'ascia dell'uomo dell'Auslabjörk e alcuni pezzi appunto dell'età del rame e dell'età del bronzo. Inoltre sono esposte 20 balestre che vanno a coprire anche lì un arco temporale che va dai 400 a.C. fino al 1600, con pezzi provenienti di nuovo da Europa, Asia e anche dall'Africa. Svan, ci hai raccontato un percorso che adesso io e te faremo di persona, ma per gli spettatori che volessero venire a visitare questa bellissima collezione, dove devono venire e a che orari devono venire? Allora, ci trovate nella filanda Santa Lucia di Piave durante l'antica fiera del paese, dalle 9 del mattino fino alle 18 di sera. Viaggiando con l'Arte termina qui, vi diamo appuntamento alla prossima puntata. Noi vi aspettiamo però qui a visitare a Santa Lucia di Piave questa bellissima collezione privata di armi bianche. Svan sarà sicuramente ben piacevolmente disposto ad accompagnarvi lungo questo bellissimo percorso.